Grazie per la visione! Primavera se ne frega, non sa leggere i necrologi, non sotterra sboccia, lei conosce solo salvezza. Primavera sa solo l'assoluto, il ritmo delle ali, delle api. Anche la morte si è messa in fila mimetica per essere vista meglio, ascoltata nelle marmitte al buio. Bergamo dorme e con lei itiamo che ora si dicono meno, se non al tempo imperfetto al cielo. Ma vita c'è ancora tanta. Non importa il significato del sacco amniotico e cellulare. La vita si ruba a se stessa, in coda, alla cassa, delle foto postate, famiglia per caso, famiglia, argilla, senza Dio. Qui si plasma solo la merda. Limami, librami, leggimi. Incestuosa e incerta, accertami nella fase metodica, poetica e pulita di questa facciata di finta falesia, sgretolata dagli argini molli. La stella marina sul fondale e fangoso non lo sa del sole in superficie. Vede solo rifrazioni. Prosastica e famelica, la fucina di Vulcano sforna odio ogni ora, in forma di ferro e bombardamenti intelligenti. Un tango di feriti i monchi, i rora e i viali di Aleppo. Non fanno sul serio, vogliono solo morte. Il resto sta nelle notizie da scrivania. Immobili accettare l'apocalisse. Lamentarsi del caldo d'estate, del freddo d'inverno. Candidi, si muore, ingenui. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti